In questo video vi spiegherò come giocare con i controller sui giochi Steam o esterni da Steam che avete aggiunto grazie alla funzione aggiungi un gioco. Innanzitutto bisogna dirigerci in alto a destra su Steam nella modalità Big Picture, aprirla e dopodiché andare a schiacciare sull'eberia. Questo collegando il controller sia con il bluetooth o con un cavetto USB che troverete sicuramente in casa. Quindi andiamo sull'eberia con il controller connesso e andiamo a schiacciare sopra, ad aprire quindi, a eseguire un gioco che può essere giocato con un controller. Ad esempio, faccio un esempio, GTA V, GTA V essendo un gioco esterno dovete aggiungere il Rockstar Games Launcher a Steam e aprendolo con il controller potete giocare con il controller. A Rocket, essendo sempre un gioco esterno di Epic Games dovete collegarlo a aggiungi un gioco e aprirlo semplicemente schiacciandoci sopra. Mentre Broalla, essendo un gioco che si può giocare direttamente con il controller da Steam, che visto che Broalla è un gioco di Steam non avrete problemi, non dovete collegare nessuna cosa, basta che ci schiacciate sopra.